Quando morrò, seppellitemi sull'alta collina, nella nostra steppa della bella Ucraina, che si vedano i campi e il niepre stizzito, che si oda dal fiume al mare azzurro l'inimico sangue, cattivo, impuro. Allora lascerò la terra, salirò al Dio per pregare, ma intanto non conosco Dio. Seppellite, insorgete, le catene spezzate, con l'inimico sangue e libertà spruzzate, e nella grande famiglia, nuova, liberata, non obliate ricordar di me, con parola grata.